Siamo tutti su tu stesso giro, siamo tutti su tu stesso sole, siamo tutti su ta stessa luna e siamo tutti su te stesse stelle. Respiriamo tutta stessa aria, ne viviamo tutta stessa acqua, camminiamo sopra stessa terra, come si spiega tutta sta guerra. Noi ne scordiamo troppo facilmente, che siamo nati senza fa domanda, e tutte cose che ne siamo chini, quando moriamo ne portiamo niente. Avevo sempre la puzza sotto il naso, facciamo a gara chi nel nostro spirito, e ne facciamo tanti cannizzosi, ma siamo solo giusti e presuntuosi. Buona domenica carissimi amici, il tempo passa in fretta e sono passati 12 anni dalla morte a questa vita e dall'inizio della vita nuova in Cristo di Giovanni Paolo II. Oggi domenica 22 ottobre celebriamo la memoria di San Giovanni Paolo II, questo nostro grande amico che ci ha fatto compagnia per tanti anni da vicario di Cristo. Ricordiamo le sue parole, le sue esortazioni: non abbiate paura, che sono le esortazioni di Cristo stesso, non abbiate paura, aprite, anzi spalancate le porte a Cristo, perché Cristo non si meraviglia di nulla. Cristo è venuto per salvarci dal peccato e dalla morte. Poi ricordiamo le parole di Giovanni Paolo II sulla necessità di avvicinarsi a Cristo se si vuole comprendere un pochettino di più il mistero della nostra vita. Giovanni Paolo II diceva l'uomo che vuole comprendere se stesso fino in fondo, non solamente limitarsi alla superficie, ma nel profondo, deve, con la sua inquietudine e incertezza, debolezza e peccaminosità, vita e morte, deve, ecco, imperativo categorico, avvicinarsi a Cristo. Ecco, ma al Cristo di cui ci parla la Scrittura, ma specialmente i Vangeli, ma tutta la Scrittura, la Sacra Scrittura, la Bibbia, tutta confluisce in Cristo, che è il centro del cosmo e della storia. È Cristo dal cui cuore squarciato esce questa sorgente di misericordia per noi, che è l'acqua e il sangue che sgorgano dal suo cuore. Giovanni Paolo II è stato un grande promotore di questa devozione bellissima della Divina Misericordia, questa festa grande che celebriamo domenica dopo Pasqua. Ecco, ogni anno domenica dopo Pasqua celebriamo la festa della Divina Misericordia. Dio è amore, è una sorgente inesauribile di misericordia. Ecco, io sono molto contento che in questa domenica nella mia chiesa parrocchiale esponiamo e veneriamo ufficialmente, benediremo questo quadro della Divina Misericordia proprio in questo giorno particolare della memoria di San Giovanni Paolo II, al quale sono molto legato, perché la prima idea di donazione completa a Cristo io la ebbi proprio domenica sera, domenica 7 ottobre del 1984, quando Giovanni Paolo II lasciava la Calabria dopo 3 giorni del suo viaggio bellissimo che abbiamo vissuto alla grande e pienamente. Lasciava la Calabria e ritornava a Roma. Io la sera di domenica 7 ottobre è stata la prima volta che ho sentito questa forza dentro di me, questa gioia grande di donarmi al Signore. Quindi se non ho la moglie, non ho i figli, se sono prete, tutte cose che io non immaginavo, ecco, è iniziato tutto in quella sera dopo aver seguito per 3 giorni Giovanni Paolo II. Quindi oggi lo invochiamo con particolare affezione e gratitudine a Dio. Però Dio non ci fa mancare la sua
i segni della sua presenza forte. Ecco perché oggi vogliamo seguire la catechesi stupenda di Papa Francesco, ecco, di mercoledì, sulla speranza cristiana che entra nel mistero della morte, carissimi amici, perché se mora, a chiove a morì, un giovonnente, e se senza Gesù questa realtà misteriosa che è la morte ci fa molto paura. Allora incominciamo a seguire Papa Francesco in questa catechesi bellissima. Carissimi fratelli e sorelle, buongiorno. Oggi vorrei mettere a confronto la speranza cristiana con la realtà della morte, una realtà che la nostra civiltà moderna tende più sempre a cancellare. Così quando la morte arriva, perché ci sta vicino per noi stessi, ci troviamo impreparati, privi anche di un alfabeto adatto per abbozzare parole di senso intorno al suo mistero, che comunque rimane. Eppure i primi segni di civilizzazione umana sono transitati proprio attraverso questo enigma. Potremmo dire che l'uomo è nato con il culto dei morti. Questa è una realtà, amici miei, oggettiva, ce l'abbiamo davanti, da che l'uomo ha incominciato a sviluppare questa capacità che è la ragione, la capacità di rendersi conto, è iniziato questo rapporto con quello che non vediamo. La vita si spegne qui, si interrompe, certe volte bruscamente, certe volte lentamente, ma si interrompe questa dimensione. Finisce tutto, la morte, ecco, la verità, come dico io nella mia canzone, è cangia a suo momento. Non segno io che faccio gira un mondo, non segno io che faccio zaro vento, e a chiove e a morire un giovonnente. La verità è bella, la verità, ma noi facciamo tutto per non ci pensare, ecco, ci distraiamo. Perché? Perché fa male a pensare così monente. Perciò parliamo sempre, lavoriamo, ci affariamo, giochiamo, girovaghiamo, andiamo per non pensare, ma senza dire niente, perché la verità è che siamo malati, crediamo che vediamo. Ecco, quello che vediamo, che cos'è? Se poi in un attimo mi si chiudono gli occhi, non vedo più niente. Se finisce questa dimensione, siamo malati, crediamo che vediamo, ma siamo ciecati, guardiamo poco e senza intelligenza e ne fermiamo sempre e solo all'apparenza. Ecco, questi siamo schiavi dell'apparenza. Cosa c'è dietro quello che vediamo, quello che siamo? Continuiamo a seguire Papa Francesco. Recita il Salmo 90. Insegnaci a contare i nostri giorni e acquisteremo un cuore saggio. Contare i propri giorni fa che il cuore divenga saggio. Parole che ci riportano a un sano realismo, scacciando il delirio di onnipotenza. Cosa siamo noi? Siamo quasi un nulla, dice un altro salmo. I nostri giorni scorrono via veloci, vivessimo anche 100 anni, alla fine ci sembrerà che tutto sia stato un soffio. Tante volte io ho ascoltato anziani dire: la vita mi è passata come un soffio. Gli anni della nostra vita sono, una volta si diceva, possiamo dire 80, 90, ma per i più robusti, ma quasi tutti
tutti sono fatica e dolore, passano presto e noi ci dileguiamo. Ecco, bellissimo questo salmo. Insegnaci a contare i nostri giorni e giungeremo alla sapienza del cuore. Io ogni tanto nella messa mi viene spontaneo aggiungere qualcosa, ma qualcosina, io certe volte vengo accusato che cambio la liturgia. Non cambio la liturgia, amici miei. Quando dici con tutto il cuore la preghiera, liberaci Signore da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, al mio cuore che non ha pace, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Ecco, quanti giorni mi sono rimasti? Quanti giorni ti sono rimasti? Non c'entra che uno ha 60 anni, a 30 anni, a 20 anni, a 10 anni. Non lo sappiamo. Insegnaci, Signore, a contare i nostri giorni e giungeremo alla sapienza del cuore, al fatto che la nostra vita non è nelle nostre mani, né la nostra né quella dei nostri figli, né delle persone care, non è nemmeno nelle mani dei medici, degli infermieri bravissimi, dei conducenti dell'autoambulanza, degli elicotteri che magari ci vengono a soccorrere. Sa memore, murimo, amici miei, e murimo, non sappiamo quando. Ecco, possiamo stare sereni, mannaggia la miseria. E allora l'essere cristiano, se non è una marcia in più rispetto a questo argomento, che è un po' doloroso e fastidioso, perché lasciare, in un momento all'altro, lasciare tutto. Ecco perché Gesù ci vuole educare. Dai, vendi quello che hai, seguimi e vedrai cose meravigliose. Sentiamo ancora Papa Francesco. Io sono la resurrezione e la vita. Chi crede in me, anche se muore, vivrà. Chiunque vive e crede in me, non morirà in eterno. Credi tu questo? È quello che Gesù ripete a ognuno di noi, ogni volta che la morte viene a strappare il tessuto della vita e degli affetti. Tutta la nostra esistenza si gioca qui, tra il versante della fede e il precipizio della paura. Io non sono la morte, dice Gesù, io sono la resurrezione e la vita. Credi tu questo? Credi tu questo? Noi, che oggi stiamo qui in piazza, crediamo questo? Tu, Don Giancarlo, che fa tanto spirito alla televisione davanti alla telecamera, tu, caro Don Giancarlo, ci credi tu? E qua è l'esame di coscienza. Ecco perché non ci dobbiamo meravigliare, amici miei. Chi di noi non ha momenti di sconforto, di dubbio, tutti, pure Papa Francesco. Ecco, però Gesù ha promesso ai successori di San Pietro che non venga meno la loro fede, ma però la fede è attaccata e bisogna custodirla, perché se tu accendi una candela o una fiaccola, se non la curi, non l'alimenti, si spegne. E la fede di tanti tra di noi è spenta, pure la fede di tanti vescovi, cardinali, previti, monache e monaci, pure la mia, tante volte si spegne, amici miei. E chi la riaccende? La riaccende un anatema, una minaccia di punizione? No, la riaccende l'amore, la riaccende la misericordia. Ecco perché Gesù ci dice: venite a me, voi tutti, non ci credete a Dio, lo vedremo nel Vangelo. Sentiamo ancora Papa Francesco. Io vi invito adesso, forse a chiudere gli occhi e pensare a quel momento della nostra morte. Ognuno di noi pensi la propria morte. E si immagini quel momento che avverrà quando Gesù
ci prenderà per mano e ci dirà: vieni, vieni con me, alzati. Lì finirà la speranza e sarà la realtà della vita. Pensate bene, Gesù stesso verrà a ognuno di noi e ci prenderà per mano con la sua tenerezza, la sua mitezza, il suo amore. E ognuno ripeta nel suo cuore la parola di Gesù: alzati, vieni, alzati, vieni, alzati, risorgi. Che bello, eh? Questo è l'esercizio spirituale, carissimi amici. In tante sacrestie una volta si usava mettere una scritta, una preghiera al Signore. Fa, o Signore, il sacerdote recitava questa preghiera, che io possa celebrare questa Eucaristia, ecco, oggi è il giorno del Signore, come la mia prima Eucaristia, la prima volta che ho celebrato la Messa, come l'unica Eucaristia che ho celebrato, come l'ultima Eucaristia. Ma questo lo posso dire per questo intervento, questo incontro con voi, ora, attraverso questo strumento. Può essere l'ultima volta, perciò io vi saluto sempre: arrivederci, alla prossima domenica, a Dio piacendo. Essa avesse di mancare per me, mancasse per me, per scherzare, per sdrammatizzare, ma è la verità, amici miei. Usciamo da casa, ma non sappiamo se ci ritorniamo. Non è che solamente con la macchina, il treno, l'aereo, ma pure con i nostri piedi. Avete visto questo nostro fratello di 52 anni in quella chiesa a Firenze? È caduto in un cornicione, è morto. È giunto a fare una visita, è giunto a fare una gita, potevo morire in un momento all'altro. E il Papa oggi ci ha richiamato, anche perché siamo al 22 di ottobre e si avvicina il giorno in cui commemoreremo i nostri cari che non sono più con noi. Il novembre è il mese dei defunti. Allora sentiamo la conclusione di Papa Francesco. Questa è la nostra speranza davanti alla morte. Per chi crede è una porta che si spalanca completamente. Per chi dubita è uno spiraglio di luce che filtra da un uscio che non si è chiuso proprio del tutto. Ma per tutti noi sarà una grazia quando questa luce dell'incontro con Gesù ci illuminerà. Grazie. Grazie a te, Papa Francesco. Ecco, allora, cari amici, oggi il Vangelo ci ripropone la famosissima pagina delle parole famosissime di Gesù, di dare a Cesare quello che è di Cesare e a Dio quello che è di Dio. Questa domanda che fanno a Gesù per metterlo alla prova, per vedere se avesse sgarrato e potessero avere motivi, prove per accusarlo. Ecco, ma la questione fondamentale qual è? Io, tu, noi siamo capaci di dare a Dio quello che è suo? No, né nelle piccole cose, né nelle grandi cose. Mi viene in mente adesso un aneddoto della vita di San Filippo Neri, grande, uno preso proprio dal fuoco di Dio, dalla misericordia di Dio, dall'amore di Dio. San Filippo Neri, che davanti a una mamma che giustamente piangeva per la morte improvvisa di un figlio, poi a un certo punto dice: ma basta, smettila di sghignazzare, perché se Dio se l'è preso significa che dare a Dio quello che è di Dio, tutto, non siamo in grado noi. Ecco perché andiamo a messa, io vado a messa, celebro la messa, faccio la comunione, nella speranza che Gesù si impossessi di me, prenda possesso della mia vita. Io certe volte dico: quando ha preso Gesù di me un'unghia, un dito, una mano, l'avambraccio, il braccio,
ancora poco, perché a parlare è facile, ma nella vita a donarsi completamente è una grazia che bisogna chiedere. E come ci doniamo? Sempre se rifacciamo queste esperienze. Allora, chi è capace di noi di dare agli altri quello che spetta, di fare agli altri quello che vorremmo fosse fatto a noi, applicare la regola d'oro? Non ci riusciamo, amici miei, lo sappiamo che dovremmo farlo. San Paolo lo dice sempre nella maniera più semplice e vera. Il bene, lo sappiamo, il bene, lo vediamo, vorremmo anche farlo, non ci riusciamo. Allora chi mi libererà da questo corpo votato alla morte? Siano rese grazie a Dio che ha mandato Gesù a lavarci, a purificarci da questa nostra fragilità e a ridarci vita. È bellissima la devozione alla Divina Misericordia, perché è questa rappresentazione di Dio che viene incontro a noi, parlando sempre bene di noi, benedicendoci, ecco, con la mano alzata, e con questi due fasci, l'acqua che ci purifica, ci lava, perché ci sporchiamo, n'allordiamo, ci corrompiamo, l'acqua che purifica, è il sangue che ci ridà la vita, perché siamo pieni di ferite, quindi ci dissanguiamo. Allora la domenica è il giorno del Signore, per andare a cantare in chiesa, a fare le canzoncine, per andare a fare la lettura, per andare a fare la questua, per andare a fare il chirichetto o il chirichettone. Non è per andare a fare una scenografia, amici miei. La messa non è la passione che Dio attraverso suo Figlio ha per ognuno di noi, vuole inondarci con la sua misericordia. Ecco perché l'anno in cui è morto a questa vita Giovanni Paolo II, Karol Wojtyła, lui è morto il 2 di aprile del 2005, quindi 12 anni fa, e anche era morto prima Don Giussani. Io mi sono rivolto al Padre Eterno, è la prima volta dopo tanti anni di cammino, mi rivolgevo sempre a Gesù, perché Gesù vuole farci conoscere il Padre buono, Padre grande, immenso, Padre di misericordia, Padre che permette che i bambini muoiano, il Padre che permette che i bambini non vengano fatti nascere. Ci sono milioni di aborti nel mondo. Padre dei morti ammazzati, ma Padre anche degli uccisori, degli assassini, degli esclusi, dei malati, Padre per l'eternità. Fammi fare un giro per le strade del tuo cuore e portami là, dove c'è soltanto amore, anche per un istante, perché la grazia qui sulla terra certe volte può essere un istante. Poi dimmi che mi vuoi bene, noi abbiamo bisogno di questo, dimmi che mi vuoi bene, ne ho bisogno come un bambino ha bisogno di essere sicuro, di essere certo dell'amore di suo papà. Quando incominciamo a dubitare dell'amore di una mamma, l'amore di un papà, incominciamo a stare male, stiamo male anche fisicamente, le malattie anche del corpo nascono sempre da una malattia anche dell'anima, perché siamo corpo e anima, e fino a quando il corpo e l'anima sono uniti non ci può essere quella pace che noi immaginiamo. Tutto rispetto per i buddisti che cercano questo distacco e fanno delle esperienze bellissime, sono delle persone carissime, però non è distaccandosi, ecco, è sperimentando l'amore di Dio che ci stacchiamo da noi stessi e ci stacchiamo anche da questa tendenza al possesso delle cose che abbiamo, delle cose che dobbiamo fare, e poi delle persone che ci ammazza, non ci fa stare bene. Allora, carissimi, celebriamo oggi questa domenica particolare con la compagnia
di Giovanni Paolo II, invocando come sempre la misericordia, perché questo è il tempo della misericordia, è il giorno del Signore, diceva la canzone, estese il tempo del Signore, estese il tempo della misericordia. Siamo in questo tempo, approfittiamone amici miei, perché finché c'è vita c'è la speranza di fare un po' di esperienza dell'altro mondo in questo mondo. E la domenica è un giorno estremamente particolare, la celebrazione domenicale, Pasqua della settimana, è una grande occasione per ognuno di noi. Allora vi saluto, vi do l'arrivederci alla prossima, ma sempre a Dio piacendo. Ciao ciao. Siamo tutti su tuo stesso cielo, siamo tutti su tuo stesso sole, siamo tutti su ta stessa luna e siamo tutti su te stesse stelle. Respiriamo tutta stessa aria, ne viviamo tutta stessa acqua, camminiamo sopra stessa terra, come si spiega tutta sta guerra. Noi ne scordiamo troppo facilmente, che siamo nati senza fare domanda, e tutte cose che ne siamo chini, quando moriamo ne portiamo niente. Abbiamo sempre a puzza sotto il naso, facciamo a gara a chi ne non ci spirito, e ne facciamo tanti cannizzosi, ma siamo